Saggezza. Hai saggezza nel cuore, nella mente. In ogni tua manifestazione vi è l'esternazione del suo pensiero. Di quel concetto che è l'amore per il prossimo tuo come te stesso. Ti dirigi con fermezza verso l'essenza della vita, la pace. Unità nella famiglia comporta pace nel cuore. Il Padre Celeste ci ha donato la vita e noi siamo catapultati nel mondo materiale. Corriamo giornalmente ed inseguiamo un sogno che custodiamo nel cuore. Soffermiamo sul nostro respiro. Ascoltiamo, osserviamo, assaporiamo una carezza, un bacio, le mani che si stringono in segno di pace. Con semplicità osserviamo un uomo e una donna che si tengono per mano, a piedi nudi, intorno tanta luce, e si dirigono, senza rancore, nella vita. Desideriamo la pace e se siamo un uomo desideriamo una moglie. Se siamo una donna desideriamo un marito che sappia sostenere, sorridere, accogliere, stringere, amare, desiderare, coccolare in ogni gesto quotidiano. Desiderio di serenità infinita e concretizzazione di quell'Eden dal quale promaniamo, che abbiamo nel cuore. Sentirlo profondamente. Intimamente, dirigersi verso la pace, l'amore, la tolleranza, l'armonia. Puoi restare senza cibo, se lo vuoi, ma non puoi restare senza il sorriso di ciò che ami, di chi ti ama. Fantasia, poesia non traducibile nella realtà replica. Controbatte, afferma il tuo interlocutore. Non è così. Non è possibile. Fantasia. Ci vogliono fatti, non parole. La poesia ammaliano, seducono. I fatti sono quelli che contano. Fatti e non parole. In un susseguirsi di idee, opposte, diverse, l'uomo e la donna attraversano il tempo, si tengono per mano. Nascono, crescono, invecchiano. Il tempo incalza, corre su un binario parallelo a quello che noi, uomo o donna, stiamo percorrendo. Il tempo resta lì accanto a te, non muta d'accento. Perenne baluardo dell'esistenza, non invecchia, non muore, non cresce, il tempo. Il tempo è parte di quel tutto che è nel Padre Celeste. Assaporiamo senza fretta, senza rancore l'esistenza. Sentiamo la vita, il battito vitale di quel cuore universale dal quale promaniamo e che non ci fa mai sentire soli.